I bambini sanno cosa è la guerra. Ciao a tutti. Il mio nome è... Davvero vi importa sapere come mi chiamo? Se fossi una bambina potrei chiamarmi Sofia, Maria, Giulia, Giorgia, oppure Sara, Melissa, Aia, Anna, Dolores, Isabel. E se fossi un bambino potrei essere Matteo, Giuseppe, Antonio, Francesco, oppure Mohamed, Andreas, Christian. Qualcuno di voi si sta chiedendo come si chiamano i bambini vittime delle guerre in tutto il mondo in questo momento. No, vero? Eh già. Cosa importa a voi adulti di come si chiamano? Siete troppo impegnati a fare la guerra, a odiare e accettare cose che non riesco nemmeno a raccontare. Sono troppo giovane per farlo. So soltanto che a voi piace il dolore e che pensate che il mondo possa essere felice soltanto se cerca il denaro e il potere. E non vi importa se la vostra felicità sia causata da guerre, armi e tanta sofferenza, mentre troppi bambini non vedranno mai quanto è bello vivere, amare, crescere tra le coccole e affrontare la vita con gioia e allegria, anche quando le cose sembrano difficili. A voi serve il denaro, la conquista del potere, e ci trattate come formiche da schiacciare, come oggetti che non hanno sentimenti, come chi non capisce cosa significhi amare. E non vi chiedete mai di che colore erano gli occhi di quel bambino steso immobile per terra perché naufrago o ucciso da un missile super tecnologico. A voi basta litigare nei social, nei talk show, e rimanere al calduccio delle vostre case, guardando la TV e la guerra, come se fosse finzione. Un film in cui nulla è vero e nessuno soffre davvero, piange, muore e smette di sorridere e amare per sempre. Siete vittima di voi stessi. E non lo capite. Siete piccoli, piccoli e senza cuore e cervello. Perché non volete capire che ogni bambino del mondo potrebbe essere vostro figlio e che la felicità di ognuno sarebbe la felicità di tutti, anche la vostra. Lo so, già avete dimenticato come mi chiamo, vero? Non l'ho detto, come non potranno più dirlo in troppi a causa delle vostre sporche guerre e del vostro denaro e del vostro stupido potere, che non sanno cosa sia la vita, cosa sia la speranza e la gioia di essere qui sulla terra e aspettare che sorga il sole ogni mattina e ridere, cantare, giocare, stancarsi, attendere che giunga la notte e che torni il riposo, ma solo per poter sognare